Non sia mai che io ponga impedimenti all'unione di due anime fedeli. Amore non è amore se muta quando scopre un mutamento o tende a svanire quando l'altro si allontana. O no, amore è un faro sempre fisso che sovrasta la tempesta e non vacilla mai. È la stella guida di ogni sperduta barca il cui valore è sconosciuto, benché nota la distanza. Amore non è soggetto al tempo, pur se rose e labbra e gote dovranno cadere sotto la sua curva lama. Amore non muta in poche ore o settimane, ma impavido resiste al giorno estremo del giudizio. Se questo è errore e mi sarà provato, io non ho mai scritto e nessuno ha mai amato.